Se fosse andata a segno, la truffa avrebbe fruttato oltre 30.000 euro. Ancora una truffa ad un'anziana, ancora con la tecnica del finto maresciallo dei carabinieri. Fortunatamente la polizia della questura di Rovigo aveva notato e seguito un 23enne che si era spostato dal capoluogo rodigino fino a Monselice. L'uomo si era presentato alla porta di un 85enne che un complice aveva precedentemente chiamato fingendosi un carabiniere, raccontando di una rapina ad una gioielleria compiuta con un'auto con targhe che risultavano intestate al marito defunto. Dopo 2 ore ininterrotte di colloquio, la donna veniva convinta che, per accertare la sua estraneità ai fatti, doveva consegnare i suoi gioielli per controllare che non fossero parte del bottino della rapina. Il 23enne, entrato in casa della signora, aveva anche approfittato della sua prostrazione per rubarle 3.000 euro in contanti che nascondeva in un cassetto, fuggendo coi soldi e i gioielli della vittima. Il malvivente era poi tornato in stazione a Rovigo, dove è stato fermato dalla polizia mentre stava per salire su un Frecciarossa diretto a Bologna. I poliziotti sono riusciti a bloccare il 23enne, proveniente da fuori regione e incensurato, con tutti i gioielli sottratti alla donna di Monselice. L'uomo è stato processato per direttissima. Il giudice ha convalidato l'arresto e applicato la misura cautelare dell'obbligo di dimora nella città di residenza, oltre a notificargli il foglio di via dalla città di Rovigo.